Ciao ragazzi, benvenuti in un nuovo video, altro viaggio di settembre. Questa volta siamo in Algarve, nel sud del Portogallo. La crew qui è un po' cambiata rispetto agli altri video, c'è un fedelissimo Enrico sempre presente nei video, ragazzi. E una new entry, Daniele. Siamo appena arrivati a Lagos, giusto il tempo di andare a mettere giù le valigie in appartamento e subito direzione prima spiaggia. Non abbiamo ancora capito dove stiamo andando precisamente, improvviseremo un po' la prima spiaggia. L'obiettivo è quello di riuscire a farci anche già un primo tramonto, quindi direi che proseguiamo la nostra strada e ci si vede in spiaggia. Ok, abbiamo appena raggiunto il nostro sunset spot qui a Ponta do Piedade. C'è un botto di vento, quindi probabilmente non riusciremo a fare nessun video con il drone, però il posto è pazzesco. Ora ve lo mostro, la view è incredibile, il sole sta diventando rossissimo. Guardate che view, quasi tutto quanto questo posto è per noi e lì c'è il sole. Ok, primo tramonto qui in Portogallo a Lagos andato. Intanto spero che mi sentiate perché c'è veramente un sacco di vento. Comunque dicevo, tramonto abbastanza bello, percato per le nuvole proprio nell'orizzonte che hanno un po' rovinato la parte finale, però dai, ci può stare, solo il primo di tanti speriamo. E niente, ora rientriamo a Lagos, doccetta veloce, andiamo probabilmente a mangiare già qualcosa in centro e per domani potrebbe esserci già un bel piano. Stiamo provando a organizzare qualcosa all'ultimo secondo, vediamo un po' se ci riusciamo, perché potrebbe uscire veramente qualcosa di pazzesco. E niente, ora torniamo in appartamento e ci vediamo più tardi. Yo boys. The next morning. Buongiorno ragazzi, seconda giornata qui a Lagos e questa mattina, come noterete dal video, sveglia molto presto, perché come vi avevo mezzo accennato ieri sera siamo riusciti a organizzare qualcosa di speciale proprio all'ultimo secondo. Ora sono circa le 6:34, abbiamo il meeting point alle 7 e mancano 26 minuti di strada, ovviamente arriveremo come sempre in ritardo. I ragazzi sono carichi e direi che ci vediamo direttamente lì senza perdere altro tempo. Spot raggiunto, i ragazzi sono in preparazione, ci siamo, qui dietro ci sono anche i kayak. Ora sulla giacchetta e si vola giù in spiaggia. Freddo becco. Spiaggia tutta per noi. Here we go. Thank you. Stop prima di rientrare alla base con i kayak, questa grotta incredibile e al momento è tutta quanta per noi. Comunque ragazzi, prima non so se lo metterò effettivamente in questo video, ma penso di sì, siamo sbarcati a Benangi, la nostra guida, cioè più che altro siamo sbarcati involontariamente e la nostra guida ci ha detto che dal 14 agosto
è vietato metterci piede, quindi perfetto, direi abbiamo fatto una cosa che non si poteva fare, però vabbè, involontariamente il video proverà tutto. Il tour è durato all'incirca 2 ore e mezza, abbastanza faticoso perché comunque si fa un bel po' di strada, però affidatevi, ne vale assolutamente la pena. Magari poi nel video vi metterò qui sotto il link dell'attività che abbiamo fatto, la sveglia alle 5:30, ne è valsa assolutamente la pena. Intanto qui ci sono anche tutti quanti gli altri del nostro gruppo, esperienza pazzesca. Ora rientriamo alla base e niente ragazzi, ci si vede più tardi. Ok ragazzi, siamo fermati fino a pausa pranzo qui a Praia do Albandeira. È molto carina, soprattutto non c'è molta gente, quindi penso staremo qui un paio d'ore sicure, e dopo pranzo probabilmente cambieremo spiaggia, resteremo comunque qui in questa zona vicino comunque alla grotta di Benangil, cercheremo qualche caletta magari un po' nascosta qui e niente, ci si vede più tardi. Ok, seconda tappa del giorno, Praia do Marinha. Devo dire che questi scenari dell'Algarve mi hanno subito rapito, coste a strapiombo, così veramente mi mandano fuori di testa, veramente tanta roba. E niente, ora ci faremo probabilmente un paio d'ore qui in spiaggia, poi rientreremo sul presto a Lagos, cena e poi subito iniziare a pianificare le prossime giornate, perché di posti qui da vedere ce ne sono veramente un sacco. E niente, vado a godermi qualche meritata ora di sole qui su questa spiaggia e ci vediamo più tardi, magari a cena o direttamente domani. The next morning. Buongiorno ragazzi, oggi terza giornata qui per noi in Portogallo e oggi ci concentreremo a visitare la zona qui vicino a Lagos. Vedremo le calette principali qui proprio a sud della città. Ora stiamo facendo direzione verso Praia do Camilo, la nostra prima tappa di oggi. Molto probabilmente, se riusciremo, ne faremo 3, vediamo un po' con le tempistiche come saremo messi più avanti. Ora scendiamo e ci vediamo direttamente in spiaggia. Ok ragazzi, è stato breve ma intenso, siamo giusti scesi pensando di trovare il posto, però la spiaggia è già completamente full di persone, tra l'altro è anche piccolissima, in più c'è anche da dire che l'acqua non è proprio bellissima, che quindi abbiamo deciso di darci un'occhiata, vederla e di rifarsi tutte le scale su immediatamente per andare a vedere una delle altre calette. Purtroppo funziona anche così. Vamos! Ok, seconda tappa del giorno è Praia Donna Anna, l'abbiamo appena raggiunta, era qui praticamente a 5 minuti di macchina, spiaggia molto più larga, lì in fondo si vedono anche tutti quanti i faraglioni, se riesco poi vado a farmi un giretto lì anche con il drone. L'acqua sembra top, ora appoggiamo un po' tutte quante le cose qui in spiaggia e direi che un tuffetto qui non me lo leva nessuno dopo la sudata di prima. Let's go! In maniera del tutto fortuita con il drone ho scoperto proprio qui dietro una baietta abbastanza segreta. In questo momento ho visto che ci saranno sì e no 10 persone, quindi sarà un ottimo spot per dopo. E niente, a volte succedono anche queste cose qui con il drone, in questo caso perfetto così. Ora andremo alla scoperta anche del resto delle calette qui dietro. Intanto io colgo l'occasione e mi rilancio subito in acqua, anche se è ghiacciata. Dopo 20 minuti al sole qui con il drone ne ho assolutamente bisogno. Spiaggia raggiunta, guardate qui è quasi completamente deserta, spettacolo perché sono proprio pareti a strapiombo sulla spiaggia
E niente, abbiamo scoperto tra l'altro guardando un po' il navigatore che questa si chiama Praia dos Segredos, quindi magari se state guardando questo video salvatela perché ne vale assolutamente la pena. Facciamo una piccolissima tappa qua, giusto forse un'oretta, e poi ritorneremo verso Lagos. C'è una mezza idea pazza di andare a fare un tramontino su un posto particolare, non so se riusciremo, ora vediamo un po', di cercare di organizzarsi, quindi passiamo un po' di tempo qui, ci godiamo un po' la spiaggia e ci vediamo più tardi. Ok ragazzi, è arrivato il momento di svelare qual è lo spot di cui vi parlavo prima per il tramonto. Abbiamo appena raggiunto Cabo São Vicente, il punto più a ovest di tutta quanta l'Europa, e al momento, ora che ci arrivo ve la mostro in diretta, questa qui è la view. Vabbè, veramente pazzesco, pazzesco. Questa qui era proprio una delle mete che dovevo fare per forza qui in Algarve, proprio me l'ero segnata, la volevo fare e ora ci godremo un tramonto da qui. Ok, il tramonto è finito e c'è stato come sempre anche il classico applauso della posa del sol. Ora cosa facciamo Daniele? Così a sorpresa, una domandina non se l'aspettava. Comunque ora penso ci fermeremo a Sagres, visto che siamo qui in zona. Probabilmente una pizza al volo, giusto perché siamo qui in zona, e poi si rientrerà a casa presto perché domani mattina, io non vi spoilerò niente, però ci sarà qualcosa di grosso domani mattina. Quindi ora andiamo, vediamo, poi magari vi mostro se mangiamo una pizza o qualcosa del genere qui per strada, altrimenti ci si vede domani mattina. The next day. Buongiorno ragazzi, sono circa le 6:30 del mattino e come potete vedere anche con il buio siamo già operativi. Questa mattina c'è una missione importante, missione alba, e niente, stiamo tornando a Ponta do Piedade, dove abbiamo visto il tramonto la prima sera, perché è probabilmente uno dei punti migliori dove poter vedere l'alba qui a Lagos. Ora cerchiamo un piccolo spot qui, magari una scogliera o qualcosa, e ci godiamo l'alba. Ok ragazzi, alba terminata, è stata veramente pazzesca su queste scogliere, veramente bellissima. Il sole ora è già bello alto e come vi dicevo oggi è una giornata un po' speciale perché infatti è il mio compleanno e come da tradizione per chi guarda questi video, ormai da 5 anni che vengo a vedere l'alba il giorno del mio compleanno nel posto in cui mi trovo. Quest'anno è toccato a questa scogliera veramente bellissima. Sono riuscito anche a fare volare il drone, ho tirato fuori un bel po' di riprese, ma sicuramente le avrete viste. Quindi il meteo è stato anche clemente perché l'altra sera qui al tramonto era veramente impossibile farlo volare. Ora recuperiamo un po' tutta l'attrezzatura sparsa che ho qui dietro di me, ritorniamo a Lagos, facciamo colazione e poi non ci si ferma perché partiremo praticamente subito per la giornata di oggi. Ci sarà qualcosa di speciale, vi spoiler soltanto che andremo in barca, non vi dico a far cosa, lo vedrete più tardi. Ora recuperiamo tutto e ci vediamo più tardi. Yo boys! Later. Ora mi trovo al porto di Lagos e siamo pronti per uscire in barca a vedere i delfini. È da una vita che aspettavo di farlo, al momento non l'ho ancora fatto e vederli nell'oceano potrebbe essere veramente bellissimo. Ovviamente io ci spero, poi non so come andrà. Ora raggiungo il gruppo perché ovviamente mi sono staccato per fare la vloggata, perché mi prendo sempre all'ultimo, quindi raggiungo il gruppo e ci vediamo in barca.
piccolo aggiornamento della giornata. Abbiamo deciso di andare nella costa ovest dell'Algarve e siamo appena arrivati a Bordeira Beach, che ci ha accolto con questa vista incredibile. Sembra di essere veramente nel deserto. Ora abbiamo un bel po' di strada perché comunque dobbiamo scollinare tutte queste colline per raggiungere il mare, però vabbè, si fa. Al momento questa, dal punto di vista scenico, sicuramente una delle migliori, se non la migliore. E niente, ora la raggiungiamo, ci facciamo sta scarpinata nel deserto e ci vediamo direttamente in spiaggia. The next morning. Buongiorno ragazzi, oggi giornata di spostamenti, ci siamo lasciati alle spalle Lagos dopo 4 giorni lì e stiamo facendo e stiamo facendo direzione verso nord. Dai, non sta a ridere. E stiamo facendo direzione verso nord, più precisamente a Peniche, che sarà la nostra base dei prossimi 4 giorni. Sono 370, quasi 400 km e vi risparmio un po' il tutto, ci vediamo direttamente lì. One eternity later. Ok ragazzi, ce l'abbiamo fatta, abbiamo raggiunto Peniche e siamo più precisamente a Playa Nord e qui ragazzi si inizia a vivere un po' tutta quella sensazione di surf e ragazzi io non vedo l'ora, cioè proprio mi sto gasando un botto. Probabilmente già domani entreremo in acqua con la tavola, io non vedo l'ora. L'idea è quella di farsi qualche ora qui in spiaggia e magari cercare uno spot qui vicino per il tramonto, giusto per iniziare con il piede giusto anche qui. E poi vabbè, ci godremo un po' la città e soprattutto domani, come vi dicevo prima, l'idea è quella di entrare in acqua. A più tardi. Allora, abbiamo appena lasciato la spiaggia e siamo arrivati nel sunset spot di oggi. È veramente pazzesco, guardatelo qui. Faro do Cabo de Carvoeiro, proprio nella punta di Peniche. Il sole calerà proprio dritto in mezzo al mare. Ottime aspettative per un super tramonto. The next day. Buongiorno ragazzi, today is a surf day. Abbiamo appena noleggiato le tavole, siamo tornati a Playa Norte, siamo pronti ad entrare in acqua. Al momento le onde non sono altissime, però giusto per prendere un po' di feeling con la tavola, visto che è quasi da 2 anni che non ci vado. I preparativi iniziano, abbiamo appena montato la plate per il surf sperando che tenga, perché l'ultima volta non è andata benissimo. Floaty per non perdere la GoPro. Con chi vado in acqua? Con Daniele che scappa perché non vuole rientrare nel video. Pronto? Oggi ne diamo dentro, eh? Pronto? Vediamo. Dai, dai. Ok ragazzi, sessione di surf appena terminata. Sono senza braccia, completamente distrutto, però è sempre bellissimo tornare sulla tavola, soprattutto perché l'anno scorso non sono riuscito a fare surf, quindi ritornarci quest'anno proprio qui in Portogallo è stato veramente una figata pazzesca. Ora dobbiamo uscire nonostante sia metà pomeriggio, perché ci aspetta un'altra missione tramonto. Non vi spoilerò dove andiamo, ma sarà un posto che conoscete già e soprattutto un posto famosissimo, quindi torniamo a casa, ci laviamo al volo e poi ci aspetta un'ora di strada. Ci vediamo direttamente lì. Yo boys! Ok ragazzi, è arrivato il momento di svelarvi qual era la meta tanto famosa per il tramonto di oggi.
Eccola qui dietro di me, il faro di Nazaré. Abbiamo raggiunto Nazaré per il tramonto. Ovviamente anche questo spot famosissimo per le onde di 30 metri, ma non oggi, perché sono arrivato qua io dopo che in questi giorni sapevamo, vedendo le storie, che c'erano un po' di onde. Oggi completamente mare piatto. Ci godremo il tramonto da qui, penso andremo a fare un giretto anche al museo. Speriamo ci sia un bel tramonto, perché al momento il cielo è abbastanza appannato, c'è anche un bel po' di vento, quindi anche il drone mi sa che non riuscirò a usarlo anche qui per l'ennesima volta. Peccato per le onde, però non si molla e niente, ci facciamo un giretto qui e speriamo nel tramonto. Abbiamo raggiunto il faro, siamo proprio sopra e mi sa che purtroppo il tramonto non si vedrà, è tutto quanto completamente offuscato all'orizzonte, però vabbè, ci godiamo la view da qui. Guardate che vista, e immaginatevi lo spettacolo con le onde giganti qui, spettacolo. The next day. Buongiorno ragazzi, oggi ultimo giorno nostro qui a Peniche. Siamo tornati a Playa Norte perché vogliamo farci un'ultima giornatina di surf. Al momento la giornata non è proprio bellissima, il cielo è abbastanza coperto, però a noi non interessa, la cosa importante è che qui dietro ci siano belle onde da surfare. Ora metto sulla muta e ci vediamo direttamente in acqua. Yeah boy! Allora, piccolo aggiornamento sulla giornata di oggi. Al momento il mare è quasi completamente piatto. Questa mattina siamo entrati in acqua, c'erano delle belle onde, poi ovviamente quando entriamo noi rendiamo piatto tutto quanto. Però dai, tutto sommato qualche onda sono riuscito a prenderla, quindi niente, speriamo che nel pomeriggio magari con la marea si alzi qualcosetta. Niente, vediamo come andrà, ci aggiorniamo più tardi. Ok ragazzi, sessione al tramonto appena terminata. Dai, sono riuscito a prendere qualche onda, non moltissime, però la situazione non era proprio buonissima per surfare. Intanto guardate, golden light e onde, veramente è stato pazzesco. Spero mi sentiate con la GoPro perché ho preso quella che ho usato fino adesso in acqua. E niente, ora riportiamo giù le tavole e torniamo a casa. Io oggi sono veramente a pezzi. The next day. Ciao ragazzi, anche oggi giornata di spostamenti. Abbiamo appena raggiunto il nostro ultimo appartamento ad Albuferia. Eccolo qui, probabilmente il più bello che abbiamo avuto fino adesso. Ora giusto il tempo di appoggiare gli zaini, visto che comunque è già metà pomeriggio. Cerchiamo una spiaggia qui vicino, iniziamo un po' ad andare a visitare anche tutta questa zona qui. Anche oggi siamo sparati le nostre 3 ore e mezza di macchina, quindi non vediamo l'ora di andare in spiaggia. Let's go! Abbiamo appena raggiunto Praia de Santa Eulalia, la spiaggia più vicino ad Albuferia. Qui da vedere non c'è molto purtroppo perché è veramente vicino alla città, infatti guardate, la spiaggia è solamente questa. Io speravo di fare anche magari qualche uscita con la maschera, un po' di apnea, vedere qualche fondale, però qui diciamo che l'acqua è abbastanza torbida, quindi niente, ci proveremo domani. Ci vediamo o più tardi o domani. Buongiorno ragazzi da Praia dos Salgados, una delle lingue di sabbia più grandi nella zona di Albuferia. Guardate qui che distesa immensa c'è di spiaggia. Al momento buone notizie, l'acqua sembra perfetta per un'uscita con la maschera, quindi un po' di apnea, finalmente vorrei farne un po'.
c'è solo da verificare un po' la visibilità sott'acqua, però al momento il mare sembra abbastanza tranquillo, quindi forse mi va bene. Ora monto la GoPro nel palo, prendo maschera, boccaglio e si vola finalmente in acqua. Let's go boys! Sono appena uscito dall'acqua, diciamo che mi aspettavo qualcosa di meglio, la visibilità non era proprio altissima, penso l'avrete visto anche voi qui dai vari video. Allora penso che al momento resteremo un po' qui all'esplorazione di questa spiaggia, ci godiamo un po' il sole, anche perché le previsioni nel pomeriggio mettono cielo abbastanza coperto, se non quasi coperto del tutto, però dai, lo sapevamo, siamo già stati graziati da stamattina, oggi doveva essere una giornata non proprio bellissima, quindi dai, ci siamo goduti almeno per queste 3-4 ore di sole. Vediamo, ci facciamo trasportare un po' dal meteo, da come cambieranno le condizioni, quindi ci si aggiorna più tardi. The next day. Buongiorno ragazzi da Praia do Falesia. Anche oggi con il meteo non siamo stati fortunatissimi, il cielo al momento è ancora abbastanza coperto e visto che siamo in spiaggia e non si può rimanere a prendere il sole, ho deciso di buttarmi un po' all'esplorazione di tutta questa zona proprio dietro a 2 passi dalla spiaggia. Il contorno di questa cala è veramente incredibile, c'è roccia tutta quanta rossa, ora magari con questa luce qui non renderà sicuramente, però mi butto un po' a esplorare questa zona e poi speriamo che il tempo migliori. Let's go! Ok ragazzi, cena appena fatta in centro ad Albuferia e ora abbiamo raggiunto la città vecchia. Cercheremo qualche localino qui, dicevano che di notte si accende anche l'Old Town. Non abbiamo studiato nessun piano per locali eccetera, improvvisiamo e ci lasciamo un po' trascinare dal flusso di gente. Credo che abbiamo finalmente trovato la zona giusta, la via è questa qui. Locali ce ne sono un bel po', anche qui quasi tutti quanti inglesi. Niente, ora improvvisiamo un locale e ci buttiamo dentro. A few hours later. Buongiorno ragazzi da Praia de São Rafael. Oggi ultima giornata nostra qui completa, domani infatti a metà pomeriggio partiremo per rientrare in Italia. E niente, oggi ci sarà una chicca perché nell'ultimo giorno faremo un'esperienza in pieno oceano. Intanto ci godiamo un'oretta alla spiaggia, poi ragazzi preparatevi perché più tardi ce ne saranno delle belle. Yo boys! Ok ragazzi, circa l'1:30 e abbiamo raggiunto il porto. Perché? Perché sono riuscito ad incastrare lui a fare la prima esperienza qui nell'oceano, giusto? Prima esperienza di scuba, mai fatto niente. Per me è tipo la quarta, però vabbè, volevo provarlo anch'io qua nell'oceano. Ora raggiungiamo i ragazzi di Easy Diver e via, in mare aperto. Let's go!
Ok, appena rientrati in porto, prima esperienza per me nell'oceano, è veramente tanta roba. Siamo andati addirittura a 12 metri, cosa non scontata, visto che avevo già fatto altri corsi, ci portavano sì e no 7-8 metri. Comunque abbiamo con me anche il certificato e ce l'ha anche Daniele, prima volta, dai, parole a caldo, 2 parole a caldo su com'è stato. bello. E niente, ora rientriamo in spiaggia perché Enrico è ancora lì che ci aspetta, quindi ci vediamo lì. The next day. Buongiorno ragazzi, oggi ultima giornata per noi qui ad Albufeira e purtroppo anche ultimo giorno del nostro viaggio in Algarve. Abbiamo il volo di rientro in Italia oggi nel tardo pomeriggio e ci siamo voluti regalare qualche ultima ora di sole qui in spiaggia, in una delle spiagge proprio vicino ad Albufeira città. E niente, se mi guardo indietro, fare un recap del viaggio è stato veramente incredibile. Abbiamo visto posti pazzeschi, scogliere, tramonti, veramente ne abbiamo fatte di tutte e di più. E niente, io volevo terminare direttamente dalla spiaggia questo video. Come sempre vi ricordo di lasciare un like, iscrivetevi al canale perché ho già qualche idea per qualche nuovo video qui delle prossime stagioni tra autunno e inverno. Come sempre vi ricordo di seguirmi anche nel mio account Instagram @FilippoP, dove troverete tutti i contenuti di questo viaggio, ma non solo. E niente ragazzi, per questo video è tutto, see you in the next one.